la scaletta, dai ma ve la notte che arrivi vai, vai la scaletta arrivo anche io, che bravo mi ha detto Dio com'è bravo da solo oh, che bello ma deve capire anche lui da solo bravo ma quanto è bravo, l'amore mio oh, oh, oh dai, stai di su, stai di su, stai di su stai di su, stai di su, stai di su fissata pronti? uno, due, tre chiudi la bocca ha bevuto ancora devi chiuderla la bocca, amore chiudala, tiralo su chiudila, amore dice chiudila per la bocca bravo, sbattiti i piedini così mi fa entrare anche a me posso? si, si posso venire anch'io? si, si a freddo, comincia a tremare una, due, tre, dai, viti cinque minuti e poi mi fai vedere come vai tu da solo? c'è, dalle 11 fino alle 8 oh, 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 che bravo che però sono anche no, ma stai sotto che si sta meglio si sta cercando ma lui vuol fare il tuffo facciamo il tuffo? facci un salito a sole oh, no, ma guarda abbiamo lo stile noi per il tuffo uno pronto? uno sì, sì due tre nuota, nuota bene dai, vai dal nonno fammi vedere come prima piano, piano, piano vai dal nonno no boh, chi usa quella bocchina lì piano, Luca non ti guarda ma grazie, Luca ti va, Luca vieni qua che tu, dai, fammi vedere fammi vedere come fa Luca a toccare punta di piedi punta di piedi bravo, bravo, bravo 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 bravissimo che sei anch'io muore attacchati qua, dai attaccati qua io ho un po' timore ma lui va, eh ma c'è un pochino d'acqua non muore mi pare di più a continuare a dirgli lo secondo me ma sei contento? ma sei contento? ma com'è contento? oh, oh, l'angelo sta plano come ci facciamo? guarda guardalo che ranino guardalo oh, madonna mia anche ti mangio le manine ti mangio le manine ti mangio le manine anche freddo io anche per le balle anche per le balle vieni, vieni ti mangio le manine biaaaa ma anche guarda anche indietro a me nonna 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 dyn cosa, dyn cosa dyn cosa dovevo andare dyn tuffo, tuffo vuoi fare il tuffo tuffo no no oooooop 1, 2, 3... Oddio! Vieni dal nonno adesso, vieni. Vieni dal nonno. Vai dai nonno. Vieni, vieni dal nonno. bravissimo chiudi la bocca chiudi la scaletta lui piace la scaletta vai da solo vai da solo sua scaletta oh come si galleggia bravo amore ma sei bravissimo faccia la mamma uno due tre mio campione dove è il mio campione uno due tre via non ti lascio indietro niente neanche per le mani oh mi ha preso mi ha preso la moto la moto qua è bello sulla poltrona ma è bello questo questo lettino eh aiuta aiuta a freddo adesso basta come si fa a spegnere mettilo la in quella caldissima che si scalda subito come si fa Marco a spegnere questo qua il boss in fase relax ma è già rilassata ha fatto una settimana al mare che non si fa si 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 Faccio il cavo. Che bambinone sul gommone.